God Save the Wine, siamo nel festival del vino più rock che c'è. Per ribadirlo, stasera abbiamo preso possesso della Rock Café grazie ai vini anche di Paolo Cantere, che è il mio metal bro, è il mio fratello metal, da sempre mi segue in tutte le mie avventure. Stasera lui non è qui, ma cercherò di fare le sue veci e sono convinto che lui mi farebbe partire dal primitivo. Beh, insomma, stiamo parlando di metal, no? Quindi una musica che pulsioni primigenie, è una musica che a primo ascolto o la odi o la ami, e siccome io e Paolo l'amiamo, molti la odiano e noi invece riusciamo a sentirci quello che si trova nel primitivo, no? Cioè questa forza incredibile di frutto, questa esuberanza, perché qualcuno è eccessivo, invece a noi piace, no? Piace come può piacere una certa forma di aggressione, una certa forma di una piacevolezza un po' particolare. Un primitivo è così, cioè lo odi o lo ami, e quindi lui ti sa prendere, lì per lì sembra aggressivo, in realtà quando lo vai a bere sa anche essere dolce, come certe ballad un po' sdolcinate di qualche gruppo rock con una scorza aggressiva, ma che poi ha una dolcezza e una capacità di accogliere impressionante. L'altro vino che invece andiamo su sensazioni un po' più cupe, un po' più dark, perché a me anche in realtà anche a Paolo so che piacciono anche gruppi un pochino più cupi, più scuri, quindi un rock un po' più tenebroso, la Negramaro. Già il nome ci fa immaginare un vino veramente scuro, veramente cupo, e annusandolo appunto la sensazione è già molto diversa rispetto al primitivo. Le note si fanno più scure, dal lampone si passa al mirtillo, dalle note un po' speziate e leggere si va al sandalo, alla liquirizia, e si ha un gusto, una forza, un'intensità che ti fanno andare anche verso piatti più strutturati, un ritmo diverso, comunque inconfondibilmente pugliese, quindi comunque questa dolcezza un po' struggente. Conosco bene Paolo, so che c'ha questo animo un po' dark, un po' struggente, che non può fare a meno di mettere nei vini, quindi se avete una serata un po' così, avete bisogno di un po' di dolcezza ma anche un po' di scossa, i vini di Cantele sono quanto di più rock potete trovare in Italia. Ciao Paolo Metal Bro.